la prossima gara quasi concludo il 620 per i propri ragazzi sono pure da giusto tempo il signore la rafforziamo domenica femminile il 520 per i proprii Il cammino di nativo. Il cammino di nativo. La camminina collettiva. Quattro metti nel giro. Due es informed. Certice la Camminina Romennica. Laultima definite. Chiael 6. Chiael 6. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.